Ciao amici, benvenuti alle nostre pillole di musica, la rubrica tenuta da me, Cesare Bonfiglio, che oggi ha un ospite graditissimo, una mia super amicissima, Ciao aumentiamo ancora i Cesare, superlativi, grazie esatto. Elena, che è Ciao. Elena Zoia, anche una fantastica cantante, che io ringrazio. Grazie. Oggi parliamo di un personaggio degli anni Ottanta, una piccola ma grande, grandissima cantante, una grande artista, che si chiama Cyndi Lauper, che probabilmente tutti voi conoscete, e che ha prodotto, che ha suonato, che ha cantato e soprattutto scritto dei brani meravigliosi, indimenticabili del pop degli anni Ottanta. Un artista che si muove tra la musica e anche il look aggressivo, la scrittura delicata, il look delicato, modi di fare molto particolari, molto strani, ma noi l'abbiamo anche per questo, molto spesso giudicata erroneamente soltanto per il proprio atteggiamento e per il look e non per quello che ha scritto, perché ha scritto delle canzoni davvero Grazie. meravigliose. La prima che vi andiamo a suonare, che vi facciamo ascoltare, è una canzone piuttosto delicata, dal testo anche molto intrigante, carino e carezzevole, ed è True Colors. You with the sad eyes, don't be discouraged or realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all in the darkness inside. You can make it feel so small, but I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why grazie mille. True Colors di Cyndi Lauper. Adesso vi suoniamo probabilmente il brano più famoso di Cyndi Lauper, e che un noi suoniamo da brano poco e che noi tempo. suoniamo da poco tempo, che suoniamo praticamente sempre, in effetti, a tutte le occasioni in cui ci capita di dover esibirci. Questo brano è Time After Time ed è un brano bellissimo, forse il suo brano più bello e più evocativo. Ricordiamo anche che è un grandissimo jazzista, probabilmente il musicista più influente della storia della musica jazz, sicuramente il più innovatore, Miles Davis, ci ha regalato una meravigliosa versione, quasi pop, molto poco jazz e molto pop, in ossequio, quasi così come tributo a questa grande artista che anche lui amava molto. Questo è Time After Time. Sometimes you picture me, I'm walking too far ahead. You're calling to me, I can't hear what you say. Didn't you say go slow? I fall behind the second. Downwards, if you're lost, you can look and you will find me time after time. If you fall, I will get you. I've been waiting time after time. If you're lost, you can look and you will find me time after time. If you fall, I will get you. Waiting time after Bravissima Elena, grazie mille. Grazie a tutti voi e alle prossime pillole con Cesare ed Elena. grazie, Ciao ciao! ciao.